buon sorso di pizza buon sorso di pizza è incommodo se non ti ispira se ne metto qualcun altro ti devi sentire attuare c'è sempre il primo che dà la resa io quelli come te li prendo come un'offesa senza solo uno stronto che scende una discesa tutta scoscenza che bell'è detta vai pax come pari al pacino io quelli come te li prenderei di cane ai mercatini senza il cuoricino bella viso questa è la faccata alla grande ti prendi dai mercatini io ti dico no era più idea di di grattazione umana eh io quindi come figlio ammazzato come come te hai detto che fisto ieri che fisto ieri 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 ma viva su su ma quanto dura questa fossa che foda eh insomma è una fase seria eh fisto ieri fisto ieri ieri fisto ieri ti sparo di cane alle menti alle menti su denti decante è scesa questo segno decano che redarguisce sempre l'offesa che un po' redarguisce l'offesa si? redarguisce cazzo alto livello redarguisce se non lo puoi dire eh eh ho sceso ho sceso ho sceso eh ti metto sulla bilancia e so tutto quanto pesa il tuo cervello non ha ripresa è come un motorino spento senza avviamento bella storia bella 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 bobbassano Biu Gio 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 vado che si fasi al collo un collario ma che tu sai che quelli come te non sanno volare oh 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 ho visa ma fa la c***o però non si partiva non mi riesci a fare queste dire guarda guarda ti hai messo il cappuccio dal rete dai partisce non mi riesco a fare non posso ubbire tu sei come tutta la gente una grande parte legge devi sentire la razza non posso bere così passivamente ti sta distincando il best io quelli come te me li trombo come un dirello e sfoglierei l'uccello mentre vado a prendere la ferrari a milanello è una famiglia grande vacca mi devo fare ci da ripartire ci sono una situazione anzi di rifartire un po'